Buonasera a tutti, buonasera a chi è qui presente oggi, buonasera a chi ci segue da casa. Invito a chi è oggi qui presente di alzarsi in piedi, così possiamo iniziare la nostra lode, iniziare il nostro culto e possiamo lodare il nostro Signore con un cuore aperto. E anche se siamo pochi oggi, sappiamo che comunque Dio è in mezzo a noi e possiamo lodarlo con un cuore aperto. Amen? Lodiamo. Dichiarerà che la gloria è tua, adorando confesserà il tuo nome, la Chiesa proclamerà per sempre che il tuo regno mai fine avrà, o nostro Signore. Gloria e onore, forza e potenza, diamo al nostro Signore. Tutto il creato, ogni nazione, dia lode al nostro Signore. Ogni lingua dichiarerà che la gloria è tua, adorando confesserà il tuo nome, la Chiesa proclamerà per sempre che il tuo regno mai fine avrà, o nostro Signore. I cieli e la terra proclamano che Gesù è il nostro Signore. Non c'è nessun altro che è pari a Lui, cantiamo al nostro Signore. I cieli e la terra proclamano che Gesù è il nostro Signore. Non c'è nessun altro che è pari a Lui, cantiamo al nostro Signore. Ogni lingua dichiarerà che la gloria è tua, adorando confesserà il tuo nome, la Chiesa proclamerà per sempre che il tuo regno mai fine avrà, o nostro Signore, o nostro Signore, o nostro Signore. Gloria e onore. Vi chiedo in questo momento di chiudere i vostri occhi, vi chiedo di potervi mettere a disposizione per parlare col vostro Signore e iniziare una conversazione con Lui e pregare. Padre, ti ringraziamo in questo momento, Signore, ti siamo grati per questo momento, Padre, per la possibilità di lodarti, Signore. Sappiamo che molte volte non siamo vogliosi magari di venire in chiesa, di lodarti, Signore, magari spesso pensiamo ai nostri problemi, Signore. Ma io so, Signore, che Tu ti prendi cura di ognuno di noi, Padre. Dacci la forza per lodare, Signore, dacci questo fuoco, Signore, questo Tuo Spirito Santo, affinché possiamo avere la passione di lodarti, Signore, la passione di conoscerti, Padre. Che possiamo cantare con un cuore pieno di Te, Padre. Che possiamo cantare non delle parole a caso, Signore, ma sapendo che stiamo parlando a Te, stiamo lodando a Te e stiamo rendendo l'onore e la gloria a Te, Padre, che solo Tu ti meriti, Signore. Ricevi questo nostro lode, Padre, nel nome di Gesù. Amen. Nei tuoi sogni c'è il vero adoratore, nei tuoi piani una generazione chiama te. Prima che
io possa pensare tu sai già quello che io dirò. Mi hai creato e conosci il mio cuore, mi hai amato prima ancora che io conoscessi te. Solo tu conosci il mio cuore, solo a te va la mia adorazione. Solo tu conosci il mio cuore, solo a te va la mia adorazione. Nei tuoi sogni c'è il vero adoratore, nei tuoi piani una generazione chiama te. Prima che io possa pensare tu sai già quello che io dirò. Mi hai creato e conosci il mio cuore, mi hai amato prima ancora che io conoscessi Solo tu conosci il mio cuore, solo a te va la mia adorazione. Solo tu conosci il mio cuore, solo a te va la mia adorazione. Solo tu conosci il mio cuore, solo a te va la mia adorazione. Ti ringraziamo, Padre, per questo momento, Signore. Grazie perché abbiamo la possibilità di lodarti, Signore, anche quando magari fisicamente non ci siamo, Padre. Tu ci dai le forze per lodarti, Signore, ci dai la voce per poter cantare a te, Padre. Noi oggi vogliamo dichiarare che tu sei il nostro Dio, Signore, e tornare a te, Signore, fare un passo verso di te affinché tu possa colmarci della tua presenza, Signore, tu possa colmarci del tuo spirito, Padre, che tu possa cambiarci come tu vuoi, Padre. Noi dichiariamo oggi che tu sei il nostro Dio, Padre, e sei l'unico Dio esistente, Signore. Amen. Tu sei Dio in ogni mia incertezza, so che tu sei Dio. Nella mia debolezza trovo forza in te, che sei il potente Dio. Tu sei Dio quando sono lì nella tempesta, tu sei Dio
quando la tua voce calma il vento ed io riposo in te, potente Dio. Ho fede che in te ho già tutto, che sei con me, non sarò mai solo, perché sei Dio. La mia certezza è che ovunque sono, tu sei più grande, sono al sicuro. Sì, tu sei Dio. Tu sei Dio, in ogni mia incertezza so che tu sei Dio. Nella mia debolezza trovo forza in te, che sei il potente Dio. Tu sei Dio, quando sono lì nella tempesta, tu sei Dio. Quando la tua voce calma il vento ed io riposo in te, potente Dio. Ho fede che in te ho già tutto, che sei con me, non sarò mai solo, perché sei Dio. La mia certezza è che ovunque sono, tu sei più grande, sono al sicuro. Sì, tu sei Dio. Sovrano sei sulla terra, sì, tu sei sovrano sulla mia vita, sei il grande Dio, sei tu. Sovrano sei sulla terra, sì, tu sei sovrano sulla mia vita, sei il grande Dio, sei tu. Tu sei Dio, questo è il mio canto, la mia resa. Tu sei Dio, in questo è la mia vittoria e resto qui. Io mi stringo a te, io mi stringo a te. Padre, sappiamo che tu sei Dio, Signore. Sei Dio onnipotente, sei Dio grande, Padre. E sappiamo che sei lo stesso del passato, sarai lo stesso nel futuro, Padre. E sappiamo che puoi fare grandi cose nelle nostre vite, Padre. Sappiamo che nelle difficoltà tu puoi tirarci su, Signore. E in ogni situazione, quando avremo paura, Padre, nelle situazioni di ansia, Signore, tu sarai lì con noi a porgerci la tua mano, Padre. Ti chiedo questa sera, Signore, di darci forza, di darci coraggio, Padre, per portare la tua parola dove ce n'è bisogno, Signore. E che questa tua stessa parola, Signore, possa fortificare noi. E siamo deboli, Signore, senza di te, Padre.
Ti lodiamo questa sera, Padre, ti adoriamo perché sei l'unico degno di gloria, Signore. Grazie per la tua presenza in mezzo a noi, Padre. Grazie per non abbandonarci mai, Signore, perché abbiamo bisogno di te. Senza di te non siamo nulla, Padre. E questa sera lo dichiariamo, Signore, come Chiesa, Padre. Grazie per le tue benedizioni e per il tuo amore, Padre. Amen. Se il sole tramonta e viene la notte, tu sei la mia guida. Se la tempesta devo affrontare, tu sei mio rifugio. Se nel mare io affondo, la tua mano su mi riporta per respirare, mi fa camminare sopra le acque. Sei il Dio della mia salvezza, sei la mia rocca, la mia fortezza, il mio Signore, il mio Salvatore. Se il sole tramonta e viene la notte, tu sei la mia guida. Se la tempesta devo affrontare, tu sei mio rifugio. Se nel mare io affondo, la tua mano su mi riporta per respirare, mi fa camminare sopra le acque. Tu sei il Dio della mia salvezza, sei la mia rocca, la mia fortezza, il mio Signore, il mio Salvatore. Respira, mi fa camminare sopra le acque.
il mio Signore, il mio Salvatore. Ringraziamo, Padre, perché possiamo innalzare una lode a Te, Padre, perché abbiamo le voci per lodarti. Ti siamo grati per lo spazio che abbiamo, Signore. Ti siamo grati per la Tua presenza in mezzo a noi, Padre. Questa Chiesa ha fede in Te, Signore. Questa Chiesa ti loda, Padre, e sappiamo che Tu farai grandi cose in mezzo alla nostra comunità, Padre. Aiutaci a camminare sopra le acque, Padre, avere fede in Te, affinché nelle situazioni impossibili possiamo guardare a Te e vederle come possibili, Padre, perché Tu sei la nostra unica speranza, Padre. Tu sei l'unico grande Dio, Padre, e nessuno è come Te, Signore. Gloria a Te in eterno, Padre. Amen. Potete sedervi. Sì. Ok, buonasera a tutti. Buonasera. Non so se ti è mai capitato di partecipare a una festa che era cominciata bene e poi è finita malissimo, no? Nella parola di Dio oggi proprio noi studieremo una festa cominciata bene ma è finita molto male. E la festa è dovuta riprendere 3 mesi dopo con uno spirito completamente diverso. È la storia di Davide, no? Il re Davide, che stava cercando di riportare l'arca dell'alleanza a Gerusalemme, perché l'arca dell'alleanza era stata rubata dai Filistei e l'arca dell'alleanza era un pezzo importantissimo per la fede del popolo di Israele, no? E questa storia proprio racconta questa storia di questa tragedia, no? Che è finita veramente in tragedia. E dice così il testo che leggeremo oggi. Se Monique lo puoi inserire, per favore. Ok, dice così. Davide riunì di nuovo tutti gli uomini scelti di Israele in numero di 30.000. Poi si alzò e con tutto il popolo che era con lui parte da Baale di Giuda per trasportare di là l'arca di Dio sulla quale è invocato il nome del Signore degli eserciti, che siede sopra essa tra i cherubini. Misero l'arca di Dio sopra un carro nuovo e la portarono via dalla casa di Abinadab che era sul colle. Uzza e Aio, figli di Abinadab, conducevano il carro nuovo con l'arca di Dio e Aio precedeva l'arca. Davide e tutta la casa di Israele suonavano davanti al Signore ogni sorta di strumenti di legno, di cipresso, cetre, salteri, timpani, sistri e cembali. Quando giunsero all'aia di Nacon, Uzza stese la mano verso l'arca di Dio per reggerla perché i buoi la facevano inclinare. L'ira del Signore si accese contro Uzza, Dio lo colpì lì per la sua impietà ed egli morì in quel luogo vicino all'arca di Dio. Davide si rattristò perché il Signore aveva fatto una breccia nel popolo colpendo Uzza. Quel luogo è stato chiamato fino ad oggi Perez Uzza. Davide in quel giorno ebbe paura del Signore e disse: come potrebbe venire da me l'arca del Signore? Davide non volle prendere l'arca del Signore presso di sé nella città di Davide, ma la fece portare in casa di Obed-Edom a Gat. L'arca del Signore rimase 3 mesi in casa di Obed-Edom a Gat e il Signore benedisse Obed-Edom e tutta la sua casa. Allora fu detto al re Davide: il Signore ha benedetto la casa di Obed-Edom
e tutto quello che gli appartiene, a motivo dell'arca di Dio. Allora Davide andò e trasportò l'arca di Dio dalla casa di Obed-Edom su nella città di Davide con gioia. Quando quelli che portavano l'arca del Signore ebbero fatto 6 passi, egli immolò un bue e un vitello grasso. Davide era cinto di un efod di lino e danzava a tutta forza davanti al Signore. Così Davide e tutta la casa di Israele trasportarono sull'arca del Signore con gioia a suon di tromba. Mentre l'arca del Signore entrava nella città di Davide, Michal, figlia di Saul, guardò dalla finestra e vedendo il re Davide che saltava e danzava davanti al Signore, lo disprezzò in cuor suo. Portarono dunque l'arca del Signore e la collocarono al suo posto, in mezzo alla tenda che Davide le aveva montato. E Davide offrì olocausti e sacrifici di riconoscenza davanti al Signore. Quando ebbe finito di offrire olocausti e i sacrifici di riconoscenza, Davide benedisse il popolo nel nome del Signore degli eserciti e distribuì a tutto il popolo, a tutta la moltitudine di Israele, uomini e donne, un pane per uno, una porzione di carne e un grappolo di uva passa. Poi tutto il popolo se ne andò, ciascuno a casa sua. Come Davide tornava per benedire la sua famiglia, Michal, figlia di Saul, gli andò incontro e gli disse: «Bell'onore si è fatto oggi il re di Israele a scoprirsi davanti agli occhi delle serve, dei suoi servi, come si scoprirebbe un uomo da nulla». Davide rispose a Michal: «L'ho fatto davanti al Signore che mi ha scelto invece di tuo padre e di tutta la sua casa per stabilirmi principe di Israele, del popolo del Signore. Sì, davanti al Signore ho fatto festa. Anzi, mi abbasserò anche di più di così e mi renderò umile ai miei occhi, ma da quelle serve di cui parli, proprio da loro sarò onorato». E Michal, figlia di Saul, non ebbe figli fino al giorno della sua morte. Preghiamo che il Signore ci parli questa sera. Nostro Dio, nostro Padre, io ti ringrazio e ti benedico perché la tua parola, Signore, sicuramente porterà frutto. Grazie Padre perché sappiamo che tutto quello che verrà seminato dentro di noi avrà un riscontro, Signore, e non potrà essere ignorato. Benedici questa sera di meditazione insieme della tua parola e ti chiedo questo nel nome di Cristo Gesù. Amen. Ok, allora questa festa di cui parlavamo prima è una festa che Davide stava facendo perché l'arca del Signore finalmente stava tornando a Gerusalemme. Ed è interessante che l'arca era la rappresentazione di Dio che abitava in mezzo al suo popolo. C'erano 3 cose in particolare dentro in questa specie di cassa, no? Che era ricoperta completamente d'oro. C'erano le tavole della legge, c'era un vaso con dentro la manna e c'era la verga di Aronne che ancora stava fiorendo. E queste tre cose hanno una rappresentazione, un significato molto interessante. La manna significa il provvedimento di Dio, ossia per 40 anni il popolo di Israele ha mangiato manna che scendeva dal cielo, quindi il Dio che provvedeva per il suo popolo. La seconda cosa era la verga di Aronne, che era rappresentazione della autorità di Dio, ossia l'autorità che Dio aveva delegato a Aronne, che era il sommo sacerdote, il primo sommo sacerdote, e rappresentava l'autorità di Dio in mezzo al popolo. E terza cosa, le tavole della legge, ossia i comandamenti che Dio aveva dato al suo popolo, ossia l'istruzione che Dio aveva dato al suo popolo. E quest'arca finalmente, una volta per tutte, stava per tornare a Gerusalemme. Davide aveva preparato una tenda per ospitare questa arca dell'alleanza. Ma la cosa interessante è che mentre quest'arca dell'alleanza viene portata a Gerusalemme, no? La parola di Dio ci dice che era portata con un carro nuovo attraverso 2 sacerdoti, succede una cosa terribile, ossia Dio fa morire all'istante questo sacerdote che si chiamava Uzza. Perché? Perché aveva messo una mano sotto l'arca di Israele, l'arca dell'alleanza, no? Mentre quest'arca dell'alleanza si inclinava per cadere dal carro. E istantaneamente quest'uomo è stato giustiziato dal Signore in persona, no? Allora, la prima cosa ovviamente che ci viene da pensare, ma era proprio necessario per una cosa così piccola
no? A giustiziare un uomo, ma Dio è così severo con i suoi. Allora noi abbiamo una mente molto limitata per le cose di Dio. Dio guarda al cuore, non guarda all'aspetto esteriore di un gesto, ma Dio guarda veramente al cuore. E qua c'erano 3 errori fondamentali che questo uomo, che si chiamava Uzza, un sacerdote di Dio, ha fatto nel trasporto dell'Arca dell'Alleanza. Il primo errore è che l'Arca dell'Alleanza era al traino, non era davanti. Allora sta attento che cosa significa questo. Tutte le volte che il popolo di Israele si muoveva, l'Arca dell'Alleanza andava davanti al popolo, ossia Dio andava davanti al suo popolo per dargli vittorie, per dargli successo in tutte le azioni, in tutte le caratteristiche delle azioni che loro dovevano fare, e quindi Dio andava davanti. Se noi andiamo a vedere nel libro di Giosuè, quando il popolo di Dio ha sconfitto gli abitanti di Gerico, l'Arca dell'Alleanza era davanti a 1 chilometro di distanza dal popolo e i propri sacerdoti dovevano stare totalmente in silenzio davanti al popolo, in modo che il popolo potesse vedere che Dio andava davanti alle loro battaglie, no? Il primo errore che questo uomo Uzza ha fatto è che Dio era al traino, Dio era dietro, e questo ha un significato spirituale molto profondo. Noi non possiamo prendere nella nostra vita decisioni e poi cercare che Dio entri nelle nostre decisioni. È Dio che deve prendere le decisioni al nostro posto, è Dio che deve andare davanti a noi, è Dio che ci deve guidare nelle nostre battaglie. Noi non possiamo tenere Dio dietro di noi e poi pretendere che Lui entri nei nostri piani. Cari miei, non funziona così. Ragazzi giovani, ok? Se c'è una cosa di cui i ragazzi giovani vanno matti è: io devo cercare e trovare il fidanzato e la fidanzata per la mia vita. Questo è un desiderio naturale per ogni figlio di Dio che frequenta la comunità, che crede nel Signore Gesù Cristo. Ma tu non puoi prendere una persona credente, non credente nella tua vita, oppure non puoi prendere una persona insieme a te credente ma non consacrata al Signore, perché Dio poi non entrerà nei tuoi piani. Noi dobbiamo metterci sotto il giogo di una persona che la pensa esattamente come ciascuno di noi. Non possiamo metterci, come dice la parola di Dio, un gioco con un bue che tira da una parte e un bue che tira dall'altra, perché il Signore non entrerà nei nostri piani. Dobbiamo aspettare che i piani di Dio si compiano. Dio deve andare davanti, non possiamo mettere Dio dietro. È l'ultima volta che mi sono ripromesso all'inizio dell'anno di ripetere questa frase fino alla fine dell'anno 2024, ok? Tutte le volte che io predicherò dirò questa frase, che è: vivere con Dio è una cosa, vivere per Dio è tutto un altro paio di maniche. Questo uomo non stava vivendo per Dio, ma stava vivendo con Dio. Dio era una convenienza che era dietro di lui. Il secondo errore che lui ha fatto era che ha dato una mano a Dio nel momento in cui le cose non andavano come lui pensava che andassero. Allora sta attento, il carro stava andando, l'Arca dell'Alleanza si stava rovesciando, e lui che cosa ha fatto? Ha messo una mano sotto l'Arca dell'Alleanza. Questo ha un significato spirituale molto profondo. Quando le cose non vanno nella nostra vita, spiritualmente parlando, socialmente parlando, economicamente parlando, familiarmente parlando e fisicamente parlando nella nostra salute, noi diamo una mano al Signore. E questa è la cosa più negativa che possiamo fare, perché il Signore non ha bisogno di nessun aiuto. Noi dobbiamo fare la nostra parte, ma quando entra la parte di Dio, che è la parte soprannaturale, noi dobbiamo fare la parte naturale, ma la parte soprannaturale la fa il Signore. Noi non possiamo dare una mano a Dio. Allora sta attento, in Romani capitolo 12 c'è un consiglio che non è un consiglio, in realtà è un comandamento che dice: non fate le vostre vendette, cari miei, ma lasciate il posto all'ira di Dio. Quando noi facciamo la nostra vendetta personale con una persona che ci ha fatto del male, che cosa succede? Dio si tira
Indietro. E quando invece noi ci tiriamo indietro e lasciamo che Dio faccia la vendetta al posto nostro, che cosa succede? Che Dio fa una vendetta molto peggiore della nostra e molto più giusta della nostra. Noi dobbiamo stare un passo indietro a Dio, non mettere mano in quello che Dio sta facendo e lasciare Dio agire, soprattutto nei momenti in cui le cose non vanno come noi pensiamo. Ok? Terzo errore che lui ha fatto è che l'arca dell'alleanza non andava mai toccata secondo la legge di Mosè. Allora sta attento, qua non c'è nessun segno di santificazione per il trasporto dell'arca. Allora sta attento, sai come si trasportava l'arca nell'Antico Testamento quando è stata fatta? Si infilavano 2 stanghe all'interno di 4 anelli e i sacerdoti dovevano portare sulle spalle l'arca dell'alleanza. Anche questo ha un significato molto interessante. Ministero nella Chiesa, oppure vita cristiana nella comunità, vita cristiana nel mondo, non va portata attraverso il peso che porta qualcun altro, ma sono io che devo portare il mio peso del cristianesimo sulle mie spalle. Ok? Ci vuole santificazione per portare l'arca del Signore. Quest'uomo, sapete perché Dio l'ha giustiziata in quel momento? 1, perché ha cercato di dare una mano a Dio quando le cose non andavano come voleva lui. Seconda cosa, per lui Dio era un traino piuttosto che la sua guida. Terza cosa, non si era santificato quando stava toccando le cose sacre del Signore. Cari miei, quando noi facciamo qualcosa per Dio, la cosa più importante che noi dobbiamo fare è santificarci. Proprio l'altro ieri ho letto il significato della parola santificazione. Chi è che sa dirmi che cos'è la parola, cosa significa la parola santificazione? Alzi la mano se qualcuno lo sa qua. Santificazione, cosa significa? Voi sapete? Non guardate il pastore Caio perché lui è il secchione di turno e non dovete guardarlo, ok? Non vi suggerirà. Chi sa cosa vuol dire santificazione? Separato, ok? Ma è più profondo. Qualcun altro? A essere più all'immagine di Cristo, ok? Ma c'è un significato che quando l'ho letto, mi sono veramente, fratelli, quando ho letto questo testo che spiegava esattamente che cosa significa santificazione, mi sono commosso per dire: Signore, io sono così. Santificarsi significa essere fuori del comune. È una roba che tu dici: Signore, ma io quando sono con i miei fratelli, quando io sono fuori nel mondo, quando io sono con la mia famiglia, con persone che non credono, io sono una persona fuori del comune. Io sono una persona che brilla in mezzo agli altri, sono una persona che gli altri mi guardano e dicono: sono fuori del comune, sono una cosa completamente diversa dagli altri, perché cristiani, ascoltatemi bene, cristiani 007, agenti segreti, non sono cristiani. Noi dobbiamo brillare in mezzo alle persone che non conoscono la parola del Signore, dobbiamo essere fuori del comune. Questo è essere santi. E questa persona ha disprezzato la santità di Dio ed è per questo che il Signore ha giustiziato lui per dare un esempio di quello che bisognava fare quando si serve il Signore. E Davide ha interrotto la festa. Davide non voleva più festeggiare dopo un omicidio praticamente, no? Dopo una giustizia che il Signore aveva fatto in quel momento. 3 mesi dopo lui ha capito cosa bisognava fare. Guarda che cosa dice il testo un pochino più avanti. Dice: 3 mesi dopo, quando quelli che portavano l'arca del Signore ebbero fatto 6 passi, egli immolò un bue, un vitello grasso. Sai perché Davide si fermava al 6° passo e non al 7°? Tu sai che differenza c'è tra il numero 6 e il numero 7 nella parola di Dio? Il numero 6 è il numero di uomo. E quando Davide si ricordava che lui era uomo, arrivava al 6° passo, ferma, devo fare un sacrificio per fare il 7° passo, perché il Signore deve accettare quello che io gli offro, ma non sulla base del mio sacrificio, ma sul sacrificio di qualcun altro. E questo sacrificio rappresentava la vita di Cristo.
Hai capito la differenza? Lui si fermava e diceva: Signore, io non sono degno di fare il settimo passo, io mi devo santificare attraverso il sangue di una vittima e adesso sì che posso entrare, fare il settimo passo, andare avanti e fare la mia strada col Signore. Cari miei, non si può servire il Signore se non ci si santifica. Il risultato, sai qual è quando tu non ti santifichi e servi il Signore? Che tu spiritualmente muori. Come Uzza è morto. Pastore, è tanto tempo che io non sento la vita spirituale sgorgare dal mio cuore. È ovvio, manca santificazione. Dio è dietro piuttosto che essere davanti e tu stai manipolando la situazione perché non va secondo i tuoi principi, il tuo piano. Uzza è morto. Chi non si santifica muore spiritualmente. Ma c'è un secondo personaggio molto interessante, no? Che è Davide stesso. Davide è molto interessante che ha ballato davanti al Signore, no? Ma ha ballato non in un modo normale. Lui ha ballato, dice la parola di Dio, che a un certo punto, prova a immaginare il tuo pastore, ok? Pastore Caio. Adesso c'è il microfono, io ti prendo di mira. Prova a immaginare il pastore Caio che per la presenza di Dio, no, sarà talmente bello, no, in quel momento del culto, no? Lui comincia a spogliarsi, no? Perché questo ha fatto Davide. Resta in mutande con la canottiera e comincia a gridare gloria a Dio, gloria a Dio, gloria a Dio. E questo che ha fatto Davide in quel momento. La parola di Dio dice che lui è rimasto praticamente nudo con un paio di mutande e un pettorale che da quello che noi capiamo dalla parola di Dio era 20 centimetri per 20. Guardarlo così era uno spettacolo ignobile, ok? Ma è quello che lui faceva per la gioia che aveva di stare alla presenza di Dio. Lui ballava a tutta forza davanti al Signore. Ed è così che lui ha fatto. Davide e tutta la casa di Israele risuonavano davanti al Signore ogni sorta di strumenti di legno, di cipresso, eccetera, salteri, timpani, sistri e cembali. Davide in quel giorno, però, quando Dio ha giustiziato Uzza, ebbe paura del Signore e disse: come potrebbe venire da me l'arca del Signore? In quel giorno lui ha avuto paura di Dio. Davide ha conosciuto il Signore e ha sperimentato la gioia del Signore. Davide ha sperimentato le vittorie del Signore. Davide ha sperimentato il sostegno del Signore. Ti ricordi che lui per 10 anni è fuggito nel deserto? Ma quel giorno, per la prima volta nella sua vita, lui ha avuto paura del Signore, perché il Signore, oltre che essere un Dio buono, un Dio che sostiene, un Dio misericordioso, lui è stato un Dio di giustizia e per la prima volta Davide ha visto una giustizia sommaria. A volte è necessario che noi, il Signore, ci scuota un po'. Perché? Perché noi dobbiamo conoscere questo Dio che non è soltanto buono, ma è anche un Dio giusto. E in quel momento Davide ha avuto paura. Lui ha allontanato da sé l'idea di portare l'arca a Gerusalemme per 3 mesi. Per 3 mesi ha meditato, per 3 mesi ha aspettato, per 3 mesi ha detto: Signore, ma se tu giustizi una persona come Uzza, che è un sacerdote, io che sono una persona veramente piccola, umile, come tu potrai venire da me? Come tu potrai farmi portare l'arca a Gerusalemme, che è la tua presenza in mezzo a noi? Cosa interessante è che dove l'arca era, benediceva chi la possedeva. Okay? Dove c'era la presenza di Dio, Dio benediceva. E allora Davide a un certo punto ha detto, 3 mesi dopo, okay? Ci ha messo quasi 100 giorni, ha detto: no, voglio anch'io quella benedizione. Voglio che la mia benedizione sia la presenza di Dio in mezzo al mio popolo. Allora sta attento. Perché Davide ballava in questo modo? Perché Davide si è spogliato in questo modo? Perché Davide esprimeva tutta la sua gioia in questo modo? Perché per lui la cosa più importante di tutte era la presenza di Dio nella sua vita. Allora, cosa succederebbe se oggi tu perdessi, per esempio, la salute?
Cosa succederebbe se il tuo conto in banca per qualche motivo strano verrebbe cancellato? Prova a immaginare, no? Tu vai là a digitare, conto praticamente zero, ti hanno svuotato il conto. Cosa succederebbe se tu oggi perdi il tuo lavoro? Cosa succederebbe, sportivi qua? Cosa succederebbe se oggi ci fosse la partita della tua vita, Patrick, e tu perdessi la partita? Tu esci fuori dal campo col muso, no? Tu dici, ma come? Ho lottato tanto. Cos'è che dovrebbe darti gioia? Cos'è che dovrebbe farti saltare nonostante tutto? La presenza del Signore. Purtroppo tante volte noi entriamo nella Chiesa, a volte studiamo la parola di Dio, a volte preghiamo, ma non sperimentiamo la presenza di Dio nella nostra vita. E il Signore dice, la cosa più importante che tu devi sperimentare è la mia presenza nella tua vita. E l'Arca dell'Alleanza rappresentava la presenza di Dio nella vita di Davide e del suo popolo. E lui ballava e si umiliava davanti a Dio perché? Perché lui sapeva che nonostante tutto Dio era presente con lui. Quanto tempo è che non sperimenti la presenza di Dio nel tuo tempo con Dio? È interessante che Davide ha scritto 73 salmi. Ascoltami bene, sono metà dei salmi che sono stati scritti, sono 150, almeno 73 sono suoi. E sempre mi sono chiesto come lui partiva esprimendo dei sentimenti negativi a Dio. Tu sai che lui per 10 anni è stato nel deserto, no? E in quei 10 anni lui ha scritto dei salmi molto profondi in cui lui ha trattato tutti i sentimenti dell'essere umano, angoscia, rabbia, depressione, ira, eccetera, eccetera, no? Un sacco di sentimenti. Da metà salmo in poi lui cambiava sempre, improvvisamente cambiava i suoi sentimenti, cominciava a lodare il Signore. E sempre mi sono chiesto, ma come dopo pochi secondi che lui scriveva, lui cominciava con uno spirito e finiva con un altro spirito? Questo testo me l'ha spiegato. Sai che cos'è? È che Dio interveniva nella sua vita e lui cominciava a sperimentare la presenza di Dio. E nonostante la situazione non cambiasse, lo Spirito di Dio cambiava il suo sentimento. A volte noi ci trasciniamo la nostra angoscia, la nostra ansia, la nostra rabbia e tanti altri sentimenti nella nostra vita per mesi, a volte per anni, la nostra mancanza di perdono per anni. Sai perché? Perché noi non desideriamo con tutto noi stessi la presenza di Dio nella nostra vita. Quando noi amiamo la presenza di Dio nella nostra vita, allora possiamo dire con il Salmo 23 che è stato scritto da Davide, quando anche io passassi per la valle dell'ombra della morte, io non temerei nessun male perché tu sei con me, tu sei presente nella mia vita. È la prima cosa che noi dobbiamo desiderare, la presenza di Dio nella nostra vita. 3 mesi dopo Davide ha fatto veramente festa di nuovo. E Davide si è spogliato, e Davide ha ballato, e Davide ha gridato, e Davide ha benedetto il suo popolo. Davide ha dato un pane, ha dato un frutto, ha dato un pezzo di carne, perché voleva benedire tutto il popolo con la sua gioia. Posso dirti una cosa, una persona che vive la presenza di Dio nella sua vita contagia gli altri. Tu lo vedi, è una persona diversa. E la parola di Dio ci dice che quando una persona vive la presenza di Dio, porta lo splendore di Dio nel suo volto, porta lo splendore di Dio nel rapporto con gli altri. Io non riesco a capire, cari miei, quando una persona entra in un culto con la faccia scura, Dio si manifesta in mezzo al popolo, Dio parla al suo popolo e la persona esce nello stesso modo in cui è entrata. Significa che quella persona non sta cercando la presenza di Dio, ma sta cercando i propri interessi, come Uzza ha fatto, sta mettendo Dio dietro e non Dio davanti. Hai capito, Davide? La cosa che più amava era la presenza di Dio nella sua vita e questo lo faceva ballare. Chi non balla muore, come Uzza. Chi non danza significa che non cerca la presenza di Dio. C'è un terzo personaggio in questa storia che si chiama Michal. E dice così:
come Davide tornava per benedire, perché prima Davide ha benedetto il popolo, ma adesso tornava per benedire la sua famiglia. Tornava per benedire la sua famiglia, Michal, figlia di Saul, gli andò incontro e gli disse: bello onore si è fatto il re oggi di Israele a scoprirsi davanti agli occhi delle serve dei suoi servi, come si scoprirebbe un uomo da nulla. E Michal, figlia di Saul, non ebbe figli fino al giorno della sua morte. Allora, Dio è intervenuto un'altra volta ed è intervenuto nella vita di Michal. Allora sta attento e sta attento. Perché Michal si è comportata in questo modo con Davide? Allora rispondiamo con un'altra domanda. La mia domanda è: cosa ci faceva Michal a casa mentre tutti erano al culto per festeggiare il Signore? Stai cominciando a capire quello che ti dico? Ah, pastore, oggi non me la sento, guarda il culto online. Stessa cosa, vero? Fare culto nella comunità e fare culto a casa, ovviamente ci sono delle persone che non possono, ma quelle persone che non vogliono e rimangono a casa non vivono nello stesso modo il culto al Signore. Questa donna ha deciso di rimanere a casa, di non partecipare allo spirito del culto, e che cosa è successo? La prima cosa che lei ha fatto, ha criticato l'autorità che era sopra di lei. Se tu non partecipi allo spirito del culto, la prima cosa che succede, tu ti siedi e cominci a puntare il dito contro qualcuno. È così che succede in modo automatico. La seconda cosa che succede, la non partecipazione blocca la benedizione del Signore. Che cosa era andato a fare Davide a casa? A benedire sua moglie. Che cosa ha fatto la moglie? Ha criticato e Davide ha smesso di benedire. Che cosa ha detto? Ok, tu mi hai detto questo, adesso Dio mi farà onorare davanti alle mie serve e tu invece non sarai onorata. Tu non sarai onorata insieme a me. Perché? Perché non hai partecipato alla gioia e al culto del Signore. E terza cosa, la non partecipazione alla gioia del culto del Signore rende sterili. Dio ha reso sterile questa donna. Tu sai che punizione era la sterilità nell'antichità, nel popolo di Israele? Era una cosa terribile. Quando una donna rimaneva sterile, secondo la mentalità ebraica, era una maledizione che veniva da Dio. Ossia, non avere figli significava: Dio ha messo mano per punizione e non mi rende madre. Ok? E Dio ha messo mano. Allora sta attento. Partecipare al culto è una cosa fondamentale. Fondamentale, perché nel culto tu vivi lo spirito di adorazione. Se tu scegli di stare dietro una finestra, se tu scegli di stare dietro un video, non è la stessa cosa che onorare il Signore in uno spirito di culto insieme ai tuoi fratelli. Sai perché? Perché quando tu entri in uno spirito di culto, a fianco a te ci sono persone che hanno bisogno del tuo servizio. Se tu ti guardi in giro, ci sono persone che hanno bisogno di te, perché tu sei unico nel tuo genere, sei unica nel tuo genere e tu hai doni e ministeri che nessun altro ha. E nello spirito del culto non solo adori Dio, ma servi i tuoi fratelli. Ed è lì che tu devi stare. Non scegliere di stare dietro uno schermo. Perché? Perché lì non c'è spirito vero di adorazione. A meno che tu non sia impedito, la cosa migliore è partecipa a quel culto. Altrimenti arriva lo spirito critico, altrimenti tu impedisci la benedizione del Signore, altrimenti tu diventi sterile spiritualmente. Questi tre personaggi ci insegnano tanto. 3 mesi dopo Davide ha fatto festa, sua moglie non ha voluto partecipare, ha pagato seriamente le conseguenze. Io credo che noi dobbiamo fare come il pastore Caio, che domani ci promette qua a Treviso di spogliarsi in mutande e di cominciare a saltare qua, perché la presenza di Dio sarà fortissima. Ok? Sei d'accordo con me? Ok. Sei pronto per adorare il Signore in uno spirito di culto? Davide riteneva che la cosa più importante di tutte fosse la presenza di Dio nella sua vita
e noi dobbiamo amare la presenza di Dio nella nostra vita. Non importa se siamo in un deserto dove non abbiamo niente, se c'è Dio cambia tutto, cambia il nostro cuore, cambia il nostro spirito. Ma soprattutto metti Dio davanti, non mettere Dio dietro, non prendere Dio come qualcosa che conviene, perché la parola di Dio ci dice che per seguire il Signore dobbiamo sempre perdere qualcosa. Ti ricordi cosa dice il Vangelo? Se qualcuno vuol venire dietro a me, che cosa deve fare? Rinnegare se stesso, prendere la sua croce e seguire. Dio deve andare davanti e noi dobbiamo perdere qualcosa di noi perché il Signore è davanti a noi. Possiamo pregare? Nostro Dio, nostro Padre, io ti ringrazio per questo testo che ci ha insegnato tanto. Signore, che veramente noi possiamo, come Davide, cercare la tua presenza, Signore, in ogni situazione della vita. Che possiamo metterti davanti, Signore, e non dietro. Perché sappiamo che tu non entrerai nei nostri piani. Siamo noi che dobbiamo entrare nei tuoi piani. Aiuta i nostri ragazzi, Signore, a prendere decisioni in armonia con la tua volontà, a non prendere decisioni affrettate, perché ci sono delle trappole nel mondo spirituale. E la tua parola dice che c'è una via che l'uomo sembra diritta, sembra, ma finisce col portare alla morte. Che nessuno dei ragazzi qua, Signore, possa guardare con gli occhi carnali le situazioni della vita, ma con i tuoi occhi di saggezza, con i tuoi occhi onniscienti, con i tuoi occhi di amore e di grazia. Grazie, Signore, di essere in mezzo a noi e che questa sera, Signore, sia una sera di decisione di molti di noi per cambiare il nostro modo, orientamento spirituale e camminare dietro di te, Signore, ad ogni passo, nel nome di Cristo Gesù. Amen. In questo momento, adesso avremo il nostro momento di offerte. Se volete, se avete piacere di dare qualcosa per l'opera di Dio, della Chiesa, potete farlo in questo momento. Vi chiedo di alzarvi in piedi così possiamo cantare quest'ultima canzone. Piani, una generazione chiama te, prima che io possa pensare tu sai già quello che io dirò. Mi hai creato e conosci il mio cuore.
solo a te va la mia adorazione, solo tu conosci il mio cuore, solo a te va la mia adorazione. Nei tuoi sogni c'è il vero adoratore, nei tuoi piani una generazione chiama te, prima che io possa pensare tu sai già quello che io dirò. Mi hai creato e conosci il mio cuore, mi hai amato prima ancora che io conoscessi te. Solo tu conosci il mio cuore, solo a te va la mia adorazione, solo tu conosci il mio cuore, solo a te va la mia adorazione, solo tu conosci il mio cuore, solo a te va la mia adorazione. Ti ringraziamo, Padre, per questo momento, Signore. Grazie perché possiamo lodarti, grazie perché possiamo venire al culto, Signore, poter stare insieme ai nostri fratelli, Padre, ma soprattutto ascoltare la tua parola, Padre, ascoltare la tua voce che tocca i nostri cuori, Signore. Ti ringraziamo per averci parlato questa sera, Padre. Grazie per la possibilità di essere riuniti qui insieme, Padre. Ti ringraziamo per ogni cosa, ogni benedizione che ci dai ogni giorno, Padre. Nel nome di Gesù. Amen. Potete sedervi. Ok, apparentemente devo chiudere io. Avvisi. Ce ne sono? Ah, ok, bene. Vabbè. Allora, ogni ultimo giovedì del mese abbiamo questo incontro dove preghiamo per le varie difficoltà, problematiche del mondo. Siete invitati tutti quanti, tutta la Chiesa. È un progetto che è partito dal gruppo giovani, ma comunque possono partecipare tutti. Altro? Sì, Pathfinder. Non so quando ci sarà. Questa domenica. Questa domenica, dopo l'assemblea, ci sarà il Pathfinder dove discutiamo di varie domande magari che abbiamo riguardo alla parola. Ci sarà, penso, il pastore Sandro, giusto, con noi, che risponderà a alcune nostre domande, quindi siete invitati a un momento speciale per magari poter chiarire alcune domande che abbiamo riguardo alla parola di Dio e alcune cose che magari non capiamo, e aiuta molto, mi ha aiutato molto personalmente e vi invito a venire. Altro? No, ok, perfetto. Chiudiamo con una preghiera, vi chiedo di alzarvi in piedi, così possiamo concludere il nostro culto con una preghiera. Padre, ti siamo grati per questo momento, Signore, ti siamo grati per la possibilità di adorarti, di conoscerti, Signore. Ti chiediamo che tu possa continuare a lavorare nei nostri cuori, Signore, accompagnarci nelle nostre case, Padre, che tu possa proteggerci, Padre. E siamo totalmente grati per questo momento, Signore, per la fraternità che abbiamo, per questa Chiesa, Signore. E ti possiamo solo ringraziare per queste benedizioni, Padre. Grazie per ogni cosa che fai per noi, per le nostre famiglie e per la nostra persona, Padre.
Nel nome di Gesù, amen. Buoni studi, buone discussioni, ciao.